Quando i drogher si avvicinano a casa, e cos'era quella cosa di ghiaccio? Non lo so, ora sta zitto, siamo quasi a casa Entra ragazzo Che casa di merda C'è la carbonella? C'è la carbonella? C'è la carbonella? Hai perso il controllo Quel coso voleva ucciderci, anche tu ti arrabbi quando combatti La rabbia può essere un'arma se la sai controllare e usare Ma tu non ci riesci Quando per... È da tanto che non sto male Sto meglio ora Va bene Forza Devo colpirti? Voglio che ci provi Hai! Che fai? Riprovaci Perché fai così? Sei lento Di nuovo Smettila! Fiacco, ancora Ancora! Smettila! Ancora! La tua rabbia rischia di acciacarti Il nostro cammino è difficile E tu, Atreus, sei tutt'altro che pronto Che passare i treni Vieni fuori! È inutile che ti rintani lì dentro Io so chi sei Chi c'è là fuori? Tu lo conosci? Ma soprattutto io so che cosa sei Presto Vai lì sotto Ora Mi avevi proibito di andarci Ma chi è? Non lo so E di cosa parlo? Non lo so Forza Dimmi solo quello che voglio sapere Evitiamo spargimenti di sangue Ti credevo più alto Ma è proprio te che cercavo Sei lontano da casa o sbaglio? Che cosa vuoi? Oh, tu la sai già la risposta a questa domanda Qualsiasi cosa cerchi, io non ho niente Te ne devi andare E io che credevo che la vostra specie fosse più illuminata Che voi foste migliori di noi Più intelligenti Invece tu Ti nascondi qui Nella foresta Come un gran codardo Non ti conviene combattere Non vedo l'ora di farlo Volontieri Volontieri Te l'avevo detto Non imporre Non imporre Tu non mi ascolti No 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 E ora... tocca a me! Che delusione incredibile! Batti sotto! Inutile! Mi annoi! Non puoi provarci? Non puoi provarci! Non puoi provarci! Non puoi provarci sempre l'apparata! Non puoi provarci! Non puoi provarci! Dimmi ciò che voglio e le tue sofferenze finiranno! Non puoi provarci! Perché ci sono due netti! Non puoi dal mio casa! Cacceplex! ho trovato un punto d'ebole, eh? che darò il pitacito? ah bebe tu parli troppo Ti piace parlare? Magari lo farà chi stai nascondendo in casa. Io credi che possa trovare! Ehi, ma noia morta! Cosa nascondi? Ehi, ma... Non ho tempo per questo! Ehi, ma noia! Bastata! Spaccato la macchina di puttana Per me è ancora vivo comunque Esatto Mi servivano solo delle risposte Ma tu hai fatto l'eroe Non mi importa che mi farai Io mi rialzerò sempre Quel corpo ormai vecchio cederà Ma prima sappi che non posso sentire niente di tutto questo Tu hai visto con i tuoi occhi Non puoi ferirmi Niente può farlo Questa lotta è inutile I tuoi sforzi sono inutili Non doveva andare così Io non sento niente Ma tu sì Eppure continui a provare Io non sono mio fratello Se tu mi avessi dato tutto che volevo Non sarebbe finita così E invece Un'infinita sta battaglia Non si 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 non Grazie a tutti. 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 Come mi hanno trovato dopo tutto questo tempo? No, no, no. Grazie. Sei ancora vivo, è pazzesco. Tutta questa cinematica qua mi fanno impazzire a me. Grazie.